vi chiedo di farmelo gin tonic bombo plat mi sa che mi sono bevuto il seme il nocciolo del limone volevo dire il seme del limone vabbè il seme, il seme ho bevuto il seme il mio stesso seme ho bevuto questi due ragazzi ho voluto fare un po' una battuta grazie a tutti